Vediamo assieme il nostro campanello senza fili, che è composto solo da due parti. Questa qua è la suoneria, diciamo, interna, che va applicata una presa di corrente, e poi abbiamo la parte esterna, che è il tasto per far suonare il campanello. Può essere applicato con biadesivo che troviamo in confezione, semplicemente andando a applicarlo sul nostro cancellino d'ingresso, oppure possiamo staccare la nostra placchetta in plastica, materiale plastico, andare a fissarla con delle viti dove desideriamo e poi agganciarla al nostro campanello. Ma ora vediamo l'installazione quanto è semplice. Davvero nessunissima configurazione, basta inserirlo nella presa di corrente e il nostro campanello è già operativo, se non effettuare le regolazioni a piacimento, che sono quelle della potenza. Il primo tastino va a regolare la potenza della suoneria, questa è la potenza massima, mentre con l'altro tastino possiamo scegliere su praticamente un'infinità di suonerie diverse. Potete davvero sbizzarrirvi. Per quanto riguarda le distanze, la casa madre garantisce fino a 457 metri di distanza fra il tasto e il campanello interno. Queste distanze ovviamente sono sempre influenzate un po' dagli ostacoli che ci sono fra il tasto e il campanello. Non ho potuto testarle, posso solamente dire che nella mia abitazione, in qualsiasi parte mi metta, non va mai in difficoltà, il segnale arriva sempre puntuale. Ciao a tutti.